Lotto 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 Drogheria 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 Ospedale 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 Poteva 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 Avventura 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 Apprezzare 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 Ogni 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 Tesoro Apprezzare Apprezzare Puro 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 Creo Puro Pulito Lotto Lotto Drogheria Drogheria Ospedale Ospedale Poteva Avventura Apprezzare Apprezzare Ogni Ogni Tesoro Tesoro Affamato Affamato Pulito Pulito Frustrare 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 Luminosa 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 tutti e due cerchio cerchio dove quotidiano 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 marzo marzo circo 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 dizionario dizionario escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi escursioni a piedi frustrare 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 luminosa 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 una tutti e due tutti e due tutti e due cerchio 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 mercoledì dov'ils offronire a piedi a piedi ori a piedi a piedi a piedi a piedi marzo circo circo dizionario dizionario escursioni a piedi riparazione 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 forma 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 tirare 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 marmellata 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 sposare Sposare Palazzo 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 Aspettarsi Allievo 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 Cartone animato Cartone animato Cartone animato Cartone animato Attraverso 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 Riparazione Riparazione Forma Forma Tirare Tirare Marmellata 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 Sposare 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 Palazzo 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 Aspettarsi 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 Allievo Allievo Portare Altwid Parecchi Mente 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 Maniera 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 Ragazzo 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 Lingua Lingua Persona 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 Appena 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 Genitori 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 Discorso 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 Parecchi Parecchi Mente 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 maniera maniera ragazzo ragazzo qualcosa qualcosa lingua lingua persona persona appena appena genitori genitori discorso discorso incontro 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 capitale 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 esprimare esprimere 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 nascondere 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 Perdere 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 Disco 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 Impaurito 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 Nulla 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 Parimento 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 Di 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 Incontro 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 Capitale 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 Esprimere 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 Nascondere Nascondere Perdere perdere disco disco impaurito impaurito nulla nulla parimento parimento di di scogliattolo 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 una volta una volta una volta una volta una volta fretta fredda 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 polvere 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 abitudine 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 ricco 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 questo pazzo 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 ruvido ruvido paradiso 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 scogliattolo scogliattolo una volta una volta fretta fretta polvere polvere abitudine ricco ricco questo questo pazzo pazzo ruvido paradiso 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 tosse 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 costruire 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 Utile Filato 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 Senza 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 Copia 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 Colpa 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 Di fronte Di fronte Di fronte Palestra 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 Pensare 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 Costruire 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 Utile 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 Filato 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 Senza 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 Copia Copia Palestra Polter Copia Colpa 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 Monview Compl Plaza レampire Di fronte palestra palestra pensare pensare famoso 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 incidente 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 oceano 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 classe classe poesia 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 fazzoletto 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 mossa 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 volontà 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 elicottero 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 insetto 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 famoso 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 incidente incidente oceano oceano cio nico oceano lino nico nico sido lino oceano nico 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 Mossa. Volontà. Volontà. Elicottero. Elicottero. Insetto. Insetto. Pome. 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 Settimo. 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 Tradizionale. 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 Francese. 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 Università. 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 Scegliere. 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 Bisogno. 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 Giungla. Odiare. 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 Mensola. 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 Come. Settimo. Settimo. Tradizionale. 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 Francese. Francese. Università. Università. Scegliere. Scegliere. Bisogno. Bisogno. Giungla. Giungla. Odiare. Odiare. Mensola. Mensola. Grado. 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 Potrebbe. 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 Interessante. Interessante. Pien. Interessante. Interessante. mai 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo cravatta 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 azienda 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 mercato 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 introdurre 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 pure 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 grado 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 potrebbe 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 interessante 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 mai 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 essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo essere d'accordo cravatta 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 azienda azienda mercata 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 anche se anche se anche se anche se anche se anche se limite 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 fornitura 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 avviso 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 minuscolo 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 gara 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 lavoro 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 vasto vasto vita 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 vicino vicino di casa vicino di casa vicino di casa anche se anche se anche se anche se limite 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 fornitura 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 avviso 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 minuscolo minuscolo lonti il super e lontano lontano io lontano e lontano ma vasto vita vita vicino di casa fortunato fortunato data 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 storia storia cioccolato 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 causa fuga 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 portare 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 desiderio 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 fortunato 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 data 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 storia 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 muse muse fuga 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 fallimento terribile terribile buio buio preferire preferire villaggio villaggio in giro durante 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 vela vela spiagge spiagge fallimento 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 terribile terribile buio buio preferire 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 villaggio villaggio altro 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 in giro in giro durante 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 vela vela spiagge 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 maleducato maleducato ragno citare o o o o o corretta spesso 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 cura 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 popolare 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 vario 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 maleducato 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 ragno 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 citare citare o o o o guardaroba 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 corretta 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 spesso spesso Cura Popolare Vario Vacanza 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 Diligente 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 Programma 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 Taxi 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 Continua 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 Nervoso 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 Dinosauro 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 Liscio Saldi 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 Dinosauro Desperate Saldi Dinosauro Saldi Facanza Vacanza Diligente Diligente Programma Programma Taxi Taxi Continua Continua Nervoso Nervoso Dinosauro Dinosauro Liscio Liscio Saldi Saldi Sciopero Sciopero Differenza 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 obiettivo comunque crepa crepa pigro difficile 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 cucina cucina colla colla aumentare aumentare pratica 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 differenza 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 obiettivo obiettivo comunque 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 crepa crepa pigro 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 difficile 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 crema cucina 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 migro aumentare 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 pratica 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 fissare pratica fissare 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 medicina irritato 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco mal di stomaco gusto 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 posare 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 ritorno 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 raccontare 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 pericoloso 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 fissare fissare medicina medicina irritato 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 a buon mercato a buon mercato mal di stomaco mal di stomaco gusto gusto posare posare ritorno ritorno raccontare raccontare pericoloso pericoloso trova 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 sedersi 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 attraversamento pedonale attraversamento pedonale attraversamento pedonale attraversamento pedonale conoscere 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 leggere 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 insegnare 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 attento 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 rotolo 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 spazio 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 costa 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 trova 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 sedersi sedersi attraversare pedonale attraversamento pedonale conoscere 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 spazio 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 costo costa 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 arachide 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 costa costa avanti costa ậnare costa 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 Dormire? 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 Rispetto. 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 Aspettare. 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 Ottenere. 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 ottenere campo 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 miracolo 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 castello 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 prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito prendere in prestito arachide arachide dovere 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 dormire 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 rispetto rispetto aspettare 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 ottenere ottenere Campo Campo Miracolo Miracolo Castello Castello Prendere in prestito? Prendere in prestito? Tranne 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 Pezzo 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 Box Auto Box Auto Box Auto Box Auto Ladro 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 chy Scalata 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 Loro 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 Amichevole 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 Coraggio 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 Qualunque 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 Passaggio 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 Trane Trane Pezzo Pezzo Box Auto Box Auto Ladro Ladro Scalata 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 Loro Loro Amichevole amichevole coraggio coraggio qualunque qualunque passaggio passaggio ambulanza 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 roccia roccia linguaggio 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 pellacanestro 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 Ancora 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 Già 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 Dentro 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 Cittadina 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 Sacco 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 Questi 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 Ambulanza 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 Pellacanestro. Ancora. Ancora. Già. Già. Dentro. Dentro. Cittadina. Cittadina. Sacco. Sacco. Questi. Questi. Indossare. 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 Coppia. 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 Aderire. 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 Guadagno. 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 Globo. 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 Stagno. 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 Paura. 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 Importante. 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 Momento. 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 Ingegnare. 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 ingegnere indossare indossare coppia coppia aderire aderire guadagno globo stagno paura paura importante importante momento momento ingegnere ingegnere dietro a dietro a dietro a dietro a dietro a vista preferito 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 movimento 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 erba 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 ottavo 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 secolo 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 solo secolo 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 morto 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 fembre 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 vista vista preferito preferito movimento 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 erba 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 fembre secolo po s ch case Chiaramente. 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 Amaro. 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 Guida. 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 Due volte. Due volte. Due volte. Due volte. Pilota. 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 Premio. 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 Pacco. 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 Stupido. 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 Ignorare. ignorare ulteriore ulteriore chiaramente chiaramente amaro amaro guida guida due volte due volte pilota pilota premio premio pacco pacco stupido stupido al di fuori al di fuori al di fuori al di fuori caro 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 generale rosa corto corto da qualche parte metallo velocemente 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 soleggiato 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 credere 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 splendere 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 angelo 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 scusarsi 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 stanco sesto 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 capire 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 dentifricio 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 velocemente velocemente Soleggiato Credere Splendere Angelo Angelo Scusarsi Stanco Sesto Capire Capire Dentifricio Regalo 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 DARE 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 Proprio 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 meravigliarsi pesante abbraccio accedere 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 stare in piedi stare in piedi stare in piedi stare in piedi quale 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 undicesimo regalo regalo dare dare proprio proprio meravigliarsi meravigliarsi pesante pesante abbraccio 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 Quale? Undicesimo. Undicesimo. Per favore. Per favore. Per favore. Per favore. Linea zigzag. Linea zigzag. Linea zigzag. Linea zigzag. Mezzo. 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 Dolore. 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 Graziare. Graziare. Graffiare. Graffiare. Congratulazione. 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 Spiegare. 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 Bagno. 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 Gettare. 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 Polpo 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 Per favore Per favore Linea Zig Zag Linea Zig Zag Mezzo Mezzo Dolore Dolore Graffiare Graffiare Congratulazione Congratulazione Spiegare Spiegare Bagno Bagno Gettare Gettare Polpo Polpo Tavolo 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 Presto Presto Bene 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 Perdono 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 Deve. Taglia. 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 Sveglio. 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 Contanti. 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 Conservare. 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 Scienza. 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 Tavolo. Tavolo. Presto. Presto. Bene. Bene. Perdono. Perdono. Deve. Deve. Taglia. Taglia. Sveglio. Sveglio. Contanti. Contanti. Conservare. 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 Scienza. Scienza. Raccogliere. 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 Rumoroso. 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 Genere. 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 genere sentire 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 contro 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 stazione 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 diffusione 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 timido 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 dolce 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 significare raccogliere raccogliere rumoroso rumoroso genere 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 sentire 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 contro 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 stazione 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 diffusione diffusione timido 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 dolce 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 giornale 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 conforte segnato confortevole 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 soffio bolla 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 silenzioso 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 coca cola coca cola coca cola coca cola condanna frase condanna frase condanna frase condanna frase secondo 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 giornale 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 diventare diventare confortevole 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 patata patata soffio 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 bolla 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 silenzioso silenzioso coca coca cola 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 Maniglia A voce alta A voce alta Suolo Vertiginoso Vertiginoso Appartenere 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 Lavanderia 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 Permettere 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 Noioso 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 Se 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 Solitario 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 Maniglia Maniglia A voce alta A voce alta A voce alta Suolo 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 Vertiginoso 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 selecting Permettere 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 Seguire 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 Misurare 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 Crescere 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 Capitano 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 Gattino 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 Onesto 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 Arrabbiato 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 Pettine Pettine Linea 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 Presto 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 Seguire Seguire Misurare Misurare Crescere Crescere Capitano Capitano Gattino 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 Onesto Onesto Arrabbiato Arrabbiato Pettine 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 Linea Linea Presto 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 Eccitare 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 Dimenticare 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 mostrare riempire vero? vero? vaso vaso favore? favore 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 sabbia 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 imbarazzato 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 spazzare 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 eccitare eccitare dimenticare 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 vero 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 favore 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 fra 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 creare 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 meglio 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 di diplomato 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 scambio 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 parete parite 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 metà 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 perfizionare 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 viaggio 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 Magnete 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 Fra Fra Creare Creare Meglio Meglio Diplomato Diplomato Scambio Scambio Parete Parete Metà Metà Perfezionare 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 Aspro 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 Sembrare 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 Teatro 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 Starnuto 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 Disegnare Prestare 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 Passato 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 Salato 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 Aspro Aspro Sembrare Sembrare Rompere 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 Teatro Teatro Assistere Assistere Starnuto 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 Disegnare Disegnare Prestare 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 Salato Salato Lacrima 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 Grotta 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 Accanto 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 Grido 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 Moderno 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 Confuso. Prendere. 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 Ordine. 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 Nessuno. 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 Signore. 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 LACRIMA. LACRIMA. GROTTA. GROTTA. ACCANTO. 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 GRIDO. MODERNO. MODERNO. CONFUSO. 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 PRUSO. BONFUSO. USE. ARRIPUI. ENfUESTO. CONFUSO. CORRE. CONFUSO. ENFUSO. Signore. Cinese. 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 Mal di denti. Mal di denti. Mal di denti. Mal di denti. Sangue. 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 Martello. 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 Mordere. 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 Delizioso. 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 Contenere. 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 Da. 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 Jho bane. giovane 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 dividere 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 cinese cinese mal di denti mal di denti sangue sangue martello martello mordere mordere delizioso delizioso contenere contenere da da giovane giovane dividere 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 servire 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 Isola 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 Spingere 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 Sparare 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 Cartello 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 Fiducia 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 Kiodo Kiodo un altro servire isola spingere sparare cartello fiducia fiducia che cosa che cosa chiodo chiodo lupo lupo un altro un altro insieme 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 celebrare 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 diverso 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 pace pace hanche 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 paio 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 sbucciare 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 no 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 salah prezioso 향 prezioso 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 Insieme Insieme Celebrare Celebrare Diverso Pace Pace Hanke Hanke Paio Paio Sbucciare Sbucciare I soldi I soldi Noi Noi Prezioso Prezioso Lagro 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 Strisciare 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 Contare Contare Intelligente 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 Passatempo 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 primo privato pubblico pubblico entrata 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 abbastanza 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 lago lago strisciare strisciare contare contare intelligente intelligente passatempo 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 privato privato pubblico pubblico entrata entrata abbastanza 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 piatto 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 certo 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 ombrello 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 rifiuto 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 straniero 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 ascolta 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 ufficio postale ufficio postale ufficio postale ufficio postale guaio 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 niente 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 simpatico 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 piatto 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 certo certo ombrello ombrello rifiuto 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 ufficio ufficio postale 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 intelligente il quarto il quarto il quarto il quarto perché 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 ristabilire ristabilire così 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 corsa corsa maggior parte maggior parte maggior parte discutere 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 calma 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 brake calma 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 cal Light calma legge calma tra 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 supra supra soggetto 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 salvare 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 capace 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 olio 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 strano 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 passo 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 perdonare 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 corona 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 tra tra a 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 segretto soggetto soggetto salvare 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 capace capace apelt is oro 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 e a prezzato a dopo drop oro e il il oro il perdonare corona corona lamentarsi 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 primestre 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 trascorrere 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 mal di testa mal di testa mal di testa Mal di testa. Male. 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 Bloccare. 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 Volere. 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 Doppio. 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 Serratura. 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 Salta. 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 Lamentarsi. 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 Trimestre. Trimestre. Trascorrere. Trascorrere. Mal di testa. Mal di testa. Mal di testa. ale. Male. Bloccare Bloccare Volere Volere Doppio Doppio Serratura Salta Salta